Grazie al razzo! Grazie al razzo! Grazie al razzo, grazie al razzo Manderemo questa attività nello spazio Grazie al razzo, grazie al razzo Sulla terra lui mai più ritornerà Grazie a chi? Grazie al razzo! Prego, si accomodi! Buonasera! Ah, vedi, lei ha già un andamento spaziale No, ci sono anche rossate le cosce la film Io sono stato piegato tutto il tempo Venga, venga, venga Buonasera a tutti Lei è? Io sono Michele Roscica Michele? Sì Molto piacere Piacere anche io Molto piacere, molto piacere È un one man band Uomo orchestra Uomo orchestra all'italiano Siamo a Napoli Mi piace di più, mi piace di più Un'orchestra partenopea Partenopea? Questa è un'orchestra partenopea Noi abbiamo... Ma ci mani battuti a partenopea? Parte napolesana, no, non la facciamo Noi abbiamo un complesso qua Diciamo, di inferiorità Esatto Un complesso di inferiorità No, io per evitare di portarmi tutti dietro Alla fine ho fatto così Potrebbe essere una soluzione Potrebbe essere una soluzione Il palco è tutto suo Prego Come on Baby, don't you wanna go? Baby, don't you wanna go? Come on Come on Baby, don't you wanna go? Come on Baby, don't you wanna go? Parla Samo e Blaine, sweet old Chicago bravissimi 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 anzi le dirò di più adesso noi possiamo fare un appello alla nasa sperando che la scelgano nel caso in cui sono fiscali sono fiscali nel caso in cui non dovesse andare bene con la nasa lei con me ha un posto assicurato perché io prima o poi me ne devo liberare di queste casse io con uno scusami ce ne ho quanti ne siete voi siete 8 8 al prezzo di uno non me ne vogliate di questi tempi c'è crisi c'è crisi c'è crisi c'è crisi grazie mille a lei in bocca al lupo e grazie al razzo prego grazie a chi grazie al razzo ciao è partito è partito è partito è partito è partito è partito